Oi, oi, buonasera a tutti. Buonasera generale, tutto a posto? Ottimo, è un piacere sentirti. Anche per me, va. Sono qui alla mia postazione di ogni 2 settimane, ancora per poco. Ah, così poco e basta? No, non lo so, vediamo. sai che il generale cambia postazioni, sempre volentieri. Il generale andrà per nuove missioni sicuramente, quindi... Salutiamo i ragazzi, siete tutti collegati, fateci sapere se l'audio si sente bene. Sì, io sentirò dopo perché ho paura che vada in culo tutto come l'altra volta, quindi non tocco più il computer. Meglio, Sì, meglio. comunque si può scrivere sulla bacheca, che ci sono io dall'altra parte. Bene, il generale in missione si può permettere di scrivere al computer, ottimo, che ci siamo, vuol dire che ci siamo. Ci siamo, appunto, ci siamo. Che ci passi di bello, dai. Allora, questi, vabbè, erano i Discipline, era da un po' che non li passavamo, giusto, generale? Con la loro Sì, canzone The Sound of the Streets. E... niente, adesso io andrei direttamente in Inghilterra con gli Street Punk Drunks. Il pezzo è Don't Grow Up, Get Drunk, quindi non crescete, ubriacatevi. Bene. Giusto. E ecco voi il pezzo, vai. When last night looking for a drink
Get drunk, don't grow up. Get drunk, don't grow up. Get drunk, spend your life listening to punk. Get drunk. No fucking drinks, like the SPD. Challenge us, and you'll see. We'll be standing when you're passed out. Don't grow up, get drunk, don't grow up. Get drunk, don't grow up. Get drunk, spend your life listening to punk. Get drunk. Don't grow up, get drunk, don't grow up. Get drunk, don't grow up. Get drunk, spend your life listening to punk. Get drunk. Ebbene, partiti subito carichi con gli Street Punk Drunks, o i band scorretta e alcolica di Liverpool, nata e subito dopo scioltasi nel 2007, e poi nel 2008 si sono riformati e hanno incominciato a suonare, diciamo, nel giro scorretto inglese insieme a Pressure 28, Skinful, eccetera. È uscito da poco il loro album completo, Alcohol Abuse. Affrontano solamente tematiche alcoliche, quindi sono molto goliardici, ascoltateveli che meritano. Prima erano usciti con un demo CD, difatti questa canzone è della versione del demo, e niente, avevano partecipato anche a una compilation chiamata Billy England We Still Fuck You. Bella compilation anche quella, generale. Ce l'hai? No, l'ho sentita però, quindi... No, comunque sì, è una band che ultimamente sta suonando molto in Inghilterra. Mi sa che ha fatto anche un concerto la settimana scorsa con i Pressure 28, infatti. Sì, hanno suonato anche il Monster of Foy, quindi insomma belli attivi. Sì, è vero, belli promiscui, ci stanno dentro. Ascolta, promiscui addirittura. Un pezzo di quei deviattoni di Billy Boy a sua banda, il pezzo è Clockwork Supermarket. Metti tu? Vai. Sfida al supermarket, verso il banco frutta, mentre fila a casa con i carrelli mezzi manchi. Peste divenuto, gli apparata del bar, sono tutti qui per la vodka della cassa 2. Spara di tutto e a un piccolo problema, vale sporco un picchiatore, rozza grosso come due. Sta qui per la sicurezza e non governa il minima, per conto del governo che sorveglia la città. Odiate nere, schiena fa, non prende per capelli, e la prego i coltelli. Odiate nere, schiena fa, non prende per capelli, e la prego i coltelli. Passa l'arma viosa, non ha detto il diffusore, dopo che invita a spendere idea del direttore. L'esercito di Soma lo piatta dentro le battute, le chiappe del bastardo dovrebbero essere ammaccate. Nello spassaggio dietro l'angolo del bar, il rozzo alla faccia nuda con le verte dell'inista. E mentre la cabina si mirano i fari, la giovane Veločka è già in fuga coi suoi pari. Odiate nere, schiena fa, complete per capelli, e la tengo i coltelli. Odiate nere, schiena fa, complete per capelli, e la tengo i coltelli.
Eccoci tornati. Eccoci ancora appunto con i Billy Boy, la sua banda, ne abbiamo già passati più di una volta, non diciamo niente, antipiacenza, per deviati, o no? Sì, beh, sicuramente è una delle loro caratteristiche migliori, ma invece spiegami un po' questo aggettivo di prima, promiscui, che mi è piaciuto particolarmente, generale. Promiscui perché sta iniziando ad attivarsi molto, cioè francamente è un aggettivo un po' per uscire un po' dal seminario, del certo scorrettismo, deviati che diciamo noi. Uscire dal seminario. Che magari non ci sta cazzo, però dai. No, mi è piaciuto, questa è una delle varie chicche del generale, quindi aumento la mia collezione delle chicche del generale, bene. Sai che cosa? Ogni tanto mi prende il dizionario, stacca, apri la pagina, vedi la parola un po' e dici dentro il dizionario. Ah, ma prendi il dizionario dei sinonimi, tipo quelle cose lì. Un po' tutte e due, cioè il sinonime contrario e poi il dizionario. Poi voglio trovare il dizionario scorretto, quello alternativo, però aspettavo te per farlo. Ah, allora viene fuori un libro di 3 pagine, mi sa. Ottimo, cosa ci passi, dai? Tornerei a passarvi una band francese, li avevo passati qualche settimana fa, gli Shameless, nuovi. Il pezzo è Friday Night Losers, i perdenti del venerdì sera, che ce ne sono, generale, può essere. Tantissimi. E quindi niente, vi lascio con loro. Guarda che mi è arrivato un messaggio. È un altro bel pezzo degli Shameless, band di Lione, francese, e niente, altro pezzo dall'album presentato qualche settimana fa da noi, Guilty, e niente, anche questo bel pezzo, il generale mi ha un attimo lasciato, è caduto il collegamento, vabbè, niente, quindi continuo io, andiamo in America adesso, con i Moloko Man, band Clockwork, con il pezzo L'Overclass.